cerchiamo come funziona una macchina, un iPhone o persino un cavallo su YouTube, troviamo migliaia di video che ce lo spiegano in modo chiaro e bene. Per il treno no, su di lui c'è poco e niente. Il treno, o meglio la ferrovia, è una materia di nicchia che comprende storia, scienza, tecnica e normativa. È difficile illustrarla, è vero, ma anche una materia così tecnica e complessa può essere spiegata in modo semplice e coinvolgente. Abbiamo però bisogno di qualcuno che ci spieghi e che sia in grado di fornirci degli strumenti semplici per comprendere anche le nozioni più difficili. Insomma, di un divulgatore che abbia lo scopo di diffondere la cultura ferroviaria e la cultura della sicurezza, districandosi in un immaginario fatto di convinzioni. No, io dell'elettrotecnica non ci ho mai capito nulla, pensa che alle superiori... Ma anche di preconcetti. La frenatura elettrica sui treni merci non è adesso utilizzata perché... Di conoscenze. Tu non puoi capire quello che mi hanno chiesto all'orario. Ma anche di pregiudizi. Ma tu vieni dai centri di informazione, che vuoi saperne? Bisogna stimolare la cultura attraverso una buona narrazione che riesca ad emozionare chi guarda o ascolta. Emozionare? Sì, perché anche la ferrovia è in grado di far vivere delle emozioni se è raccontata nel modo giusto. Sì, raccontata, perché molti di noi credono ancora che quando si parla di ferrovia, di scienza ferroviaria, si parla solo di numeri e di formule dettate da uomini in giacca e cravatta intenti a scriverli su una lavagna. Ed è qui che si forma il rifollamento. No, non è come sembra, no! Viaggeremo col nostro treno immaginario sui binari della ferrovia, andando alla ricerca dei suoi segreti e delle curiosità. Racconteremo la sua storia e la sua evoluzione fino ai giorni nostri. Scopriremo come è fatta e come funziona. Risponderemo alle domande e racconteremo storie di uomini e di mondi ferroviari che ci insegneranno qualche trucco, ma anche come comportarci in situazioni particolari. Ma non solo. La ferrovia è anche apprendimento, è crescita, è studio ed insegnamento e il divulgatore ci illustrerà anche metodi e suggerimenti per studiare meglio ed insegnare in maniera efficace. Ed ora passiamo ad illustrare le modalità con le quali racconteremo... Ah sì, scusate, il divulgatore sono io. Mi presento, sono Jacopo Ferraccioli ed oltre alla ferrovia l'insegnamento è il mio mondo. La passione per i treni di libri che si fondono insieme tramite scienza e storytelling. Perché anche le parole, se utilizzate con cura, possono trasformarsi in veri e propri strumenti di divulgazione. Ma ora iniziamo il nostro viaggio e questa volta con una domanda ben precisa. Vuoi rimanere a terra o vuoi salire a bordo?